Il verbo aspettare in tedesco viene tradotto dai verbi Aspettare nel senso di attendere viene tradotto da Ad esempio Aspettare nel senso di stare fermo ad aspettare viene tradotto da Ad esempio Aspettare nel senso di stare per ricevere qualcuno oppure essere atteso da qualcuno si traduce con i verbi Ad esempio Aspettarsi invece viene tradotto con Ad esempio In questa video lezione vi coniugherò solo il verbo Il presente indicativo Presence Io aspetto Tu aspetti Lui aspetta Lei aspetta Noi aspettiamo Vi avvatten Voi aspettate I avatet Loro aspettano Si avatet L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal Preteritum Io aspettavo Ich wattete Ich wattete Tu aspettavi Du wattetest Lui aspettava Er wattete Lei aspettavo Lei aspettava Si avatet Noi aspettavamo Vi avatet Voi aspettavate I avatet Loro aspettavano Sie watteten Sie watteten Passato prossimo Perfekt Io ho aspettato Ich habe gewattet Tu hai aspettato Du hast gewattet Lui ha aspettato Er hat gewattet Lei ha aspettato Sie hat gewattet Noi abbiamo aspettato Noi abbiamo aspettato Wir haben gewattet Voi avete aspettato Ihr habt gewattet Loro hanno aspettato Sie haben gewattet Futuro semplice Futuro 1 Io aspetterò Ich werde warten Tu aspetterai Du wirst warten Lui aspetterà Er wird warten Lei aspetterà Sie werden warten Noi aspetteremo Wir werden warten Voi aspetterete Ihr werdet warten Loro aspetteranno Sie werden warten Io avrò aspettato Ich werde warten Tu avrai aspettato Du wirst warten Lui avrà aspettato Er wird warten Loro aspettert haben Lei avrà aspettato Sie wird gewartet haben Noi avremo aspettato Noi avremo aspettato Wir werden gewartet haben Voi avrete aspettato Ihr werdet gewartet haben Loro avranno aspettato Sie werden gewartet haben Il condizionale presente Il condizionale presente E il congiuntivo imperfetto Vengono tradotti Dal Konjunktiv 2 Io aspetterei Ich wartet Ich wartet Tu aspetteresti Du wartetest Lui aspetterebbe Lui aspetterebbe Ea wartet Lei aspetterebbe Si wartet Noi aspetteremmo Vi avateten Voi aspettereste Voi aspettereste Ia wartet Loro aspetterebbero Si wartet L'imperativo Imperatif Aspetta Aspetta tu Wat Aspettiamo Aspettiamo noi Watem via Aspettate Aspettate voi Watet Aspettino Aspettino loro Watensi